Ora, gioia bella, tu sei un genio. Poi, fai attenzione, eh. No, mamma, lasciamo perdere, va. È un lavoro pericoloso. Lo faccio fare in officina. Sono più tranquillo. Fammi un favore. Accendimi la televisione. Voglio vedere un po' di notizie. In Indocina è caduto un yumbo. E in doale l'Indocina? Ebbè, bisogna andare a Lugano e poi si va sempre dritto. Non lo sapevo mica. 274 vittime. È morta anche la scatola nera. A proposito di disgrazie, te sai cos'è successo? No. Il cane del Shul Giuseppe. L'è entrato nel cortile di casa nostra. È corso dietro il gatto. L'ha preso, ci ha dato un morso e l'ha ammazzato. Cosa c'è da mangiare stasera? Coniglio. Ma è possibile che tutte le volte che muore un gatto tu mi cucini il coniglio? Fammi due uova, va. Chi può essere? Una sorpresa. Su, avanti, apri la porta. Ma chi sarà mai a quest'ora? E apri. Ah, è Maria Rosa. Questa l'ho fatta io per te con le mie mani. Tanti auguri. Perché? Oggi che festa è? È il tuo compleanno. Ah, porca miseria, me ne l'ho scordato. Tu sei nato il 22 aprile. Ti tesi un toro. E lei è vergine. In tutti i sensi. Eh, ci credo. Se rimarrai così tutta la vita ti faranno santa. E per te non dovrebbe essere difficile. Maria Rosa, perché non ti fermi a mangiare con noi? Ma no, ma Maria Rosa ha un sacco di cose da fare. Deve andare a casa. È vero che hai da fare? No. Hai visto? Lei deve andare a casa a mettersi in faccia una crema per mandare via l'acne. Che sarebbero poi i brufoli. Mettine tanta, altrimenti prova col vetriolo. Ciao, vai, eh. Ciao. Ehi, aspetta. Deve essere buona. Ma come te sei vilano, Artemio. Ma quanti anni ho? 36, 37. Ho perso il conto. 40. Come 40? Vuoi scherzare? Ma vuoi che non lo so? Tite sei nato lo stesso anno che il tuo povero papà ha piantato il castagno sul confine del terreno. Tite che l'hai stessa età del castagno. 40 anni precisi, te capii? 40 anni. Allora sono vecchio. E mola la torta! Oh, se dite cosa vecchio, sei ancora un ragazzo. 40 anni. E proprio come il castagno sono rimasto lì dove mi avete piantato. E loro fanno la festa, fanno la torta per festeggiare 40 anni passati qui. in mezzo agli zulu a consumare la mia giovinezza. Ma andate a fanculo! Fai minga in sci, gioia. Te me pareti un matto. Mi sono lotti i coglioni! Io devo fare assolutamente qualche cosa. Non voglio fare la fine del castagno! 40 anni per un uomo, sono l'ultima spiaggia! Oh signor, se ne vuole andare al mare? Ma te non sai nuotare!